Prima le parole del ministro Erika Stefani, poi quelle del premier Giuseppe Conte al question time in Senato. Interventi che in poche ore fanno presagire un ulteriore allungamento dei tempi nel già difficile percorso verso l'autonomia del Veneto. La giornata inizia con le dichiarazioni del ministro per gli affari regionali Stefani, che in commissione bicamerale spiega: i testi non ci sono perché l'intesa non c'è l'accordo, dice, i nodi da sciogliere sono numerosi, i testi che stanno circolando sono spesso erratici, sono bozze che tali sono, la parte ambientale della sanità non è definita, sui beni culturali non vi è l'accordo, sull'istruzione c'è molto da decidere, i testi, conclude la Stefani, ci saranno quando ci sarà un accordo. Poche ore più tardi è il Presidente del Consiglio, Conte, in Senato a parlare di autonomia. Di chiarire un passaggio che è sicuramente molto significativo, che ci occuperà nei prossimi giorni, prossime settimane, mesi. In questa fase, come è noto, l'Esecutivo sta completando un'intensa e complessa attività istruttoria e di negoziazione propedeutica alla redazione di un testo condiviso con le regioni richiedenti. Dunque il lavoro è tutt'altro che finito e le tempistiche difficili da prospettare. Io sono preoccupato del fatto che le forze di governo che ci governano sono coloro che hanno sostenuto l'autonomia al referendum e hanno sostenuto anche l'autonomia al contratto di governo. Siccome sulla Lega non ho dubbi perché la sostiene al 100%, a questo punto i cittadini dovranno chiedere conto all'altra forza, al Movimento 5 Stelle, rispetto al mantenimento o al non mantenimento eventuale, io spero di no, dell'accordo sull'autonomia. Un messaggio ai 5 Stelle, ma non solo. Finalmente l'Italia si è accorta che non stavamo scherzando, nel senso che ho l'impressione che qualcuno pensasse che giocassimo a Monopoli. Per noi l'autonomia è una roba seria e vogliamo arrivare in porto, visto e considerato che rispettiamo quella Costituzione che gli stessi che ci criticano sventolavano fino all'altro giorno dicendo che bisogna rispettare la Costituzione. Un confronto che ci sta, vista la materia, ma che, spiega Zaia, deve portare alla conclusione dell'iter. Vedo che si sta muovendo tutti, insomma, dal Capo dello Stato in giù tutti stanno giustamente discutendo di autonomia, l'importante è che tutta questa discussione sia un'inutile perdita di tempo.